Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, uno, due, tre, quattro, quattro Teletubbies E' l'ora dei teletubbies E' l'ora dei teletubbies Tinky Winky Tinky Winky Tipsy Tipsy La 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 Oh Teletubbies Teletubbies Ah, no Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole Oh oh Dove sono andati i teletubbies? Ciao, ciao Ciao, ciao! Officer, ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao, Dinky Winky! Ciao ciao, Dipsy! Ciao ciao ciao! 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 Oh? Oh-oh! Oh-oh! Ha-ha! Tinky Winky! Dipsy! Lala! Boo! Oh! Oh! Tinky Winky! Oh-oh! Oh-oh! Falta! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao! Ci giochiamo! Stiamo giocando a passa il pacco! Ce lo passiamo finché non si ferma la musica! Lo apriamo! Sì! Cosa ci sarà? Un nuovo giocattolo! Sì! Wow! Abbiamo un nuovo giocattolo! È un puzzle! Facciamolo! Quello va lì! Ecco, così! Lo facciamo insieme! Forse l'hai messo male! No! Mettila così! No! Questo di... Qui! Questo! Prima questo! È un'ala! Ti avevo detto che non era giusto! Visto! Va qui! Va lì! Va lì! Sì! E io metto questo qui! Così! L'abbiamo finito! Sì! È una farfalla! Certo! Ma questo è questo che pianistano. Ciao, ciao! Io ho messo pure il spazio. Non mai farò vedere le storie! metto questo qui. L'abbiamo finito. Ciao! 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 Un giorno a Teletabilandia si sentiva della musica. Musica! Era il Dup Dup. Qualcosa stava scendendo con il Dup Dup. Scendi, scendi Dup Dup! Scendi, scendi Dup Dup! Borsa! Borsa Tinky Winky! Borsa! Borsa Tinky Winky! Grazie, Dup Dup! Borsa Tinky Winky! Borsa! Borsa! Si,爸爸! Dup Dup Dup! 피up Dup Dup Dup! Il cappello di Dipsy! Il cappello di Dipsy! Il cappello di Dipsy! Grazie, Tup Tup, grazie Il cappello di Dipsy, il cappello di Dipsy È viva, il cappello Il cappello di Dipsy Il cappello La palla di Lala! La palla di Lala! Guarda, la palla di Lala! Sì! La palla di Lala! La palla di Lala! Tap, tap, scelta! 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 Oh! Monopattino! Non è monopattino! Non è monopattino! Grazie, Tup Tup! Monopattopo! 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 Poi, il tap, tap scendeva ancora Tap, tap, scelta! Tap, tap, scelta! Scelta, scelta! Ancora, ancora, ancora! Guardate, per chi potrebbe essere questo? Tinky Winky ha ricevuto la borsa Oh, Tinky Winky borsa! Dipsy ha ricevuto il cappello Evviva, evviva! Dipsy, cappello! Lala ha ricevuto la palla Lala palla! E Po ha ricevuto il monopattino Oh, monopatto! Bip, bip! Era un grosso mucchio di foglie Tante foglie! Tante foglie! Tante foglie! Oh! Le foglie volavano dappertutto Foglie dappertutto! E adesso Nunu mette in ordine Oh, sì! Nunu mette in ordine! Sì, Nunu riordina! I Teletubbies e Nunu erano felici Molto felici! I Teletubbies vogliono bene a Nunu E i Teletubbies si vogliono molto bene Sì, sì! Tante foglie! Tante foglie! Tante foglie! Tante foglie! È l'ora del tabby, ciao, ciao! È l'ora del tabby, ciao, ciao! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Sette te! Sette te! No! No! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.